Meccanismo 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 Prezioso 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 Bianca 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 Martedì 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 Gioiello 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 Documento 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 Preparare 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 Monicipio Municipio Municipio Studioso Francobollo Francobollo Meccanismo Prezioso Bianca Bianca Martedì Gioiello Gioiello Documento Documento Preparare Preparare Municipio Municipio Studioso Studioso Francobollo Francobollo Mensola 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 Polmone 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 Ellise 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 Eleganza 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 preoccupato palloncino capelli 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 fruttivendolo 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 grande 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 mensola mensola polmone polmone cappotto cappotto ellisse ellisse eleganza eleganza preoccupato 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 palloncino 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 fruttivendolo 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 palloncino pompiere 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 pulmoncino istruttivo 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 Origliare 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 Muscolo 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 Mito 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 Penello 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 Spezzatura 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 romanziere pompiere nuoto istruttivo istruttivo piccolo piccolo origliare muscolo piccolo mito pennello pennello spezzatura spezzatura un sacco di patatine un sacco di patatine un sacco di patatine abitudine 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 luglio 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 a buon mercato a buon mercato permittere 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 profumo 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 odore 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 a buon mercato un sacco di patatine un sacco di patatine abitudine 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 color abitudine ule al luglio luglio ag clockus ag hate guond battuto ag board Mercato Permettere Permettere Prosa Prosa Profumo Profumo Base Odore Odore Salvare Salvare Verde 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 Melone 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 Promettere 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 Barbaro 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 Marzo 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 Vincere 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 Incontro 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 Marzo Castagna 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 Verde Verde Melone Melone Promettere Promettere Barbaro Barbaro Marzo Marzo Vincere Vincere Monumento Monumento Incontro Compasso Compasso Castagna Castagna Vista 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 Kilogrammo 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 Invidia Violoncello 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 Costruzione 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 Pensare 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 Ripetere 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 Rinascita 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 Vocazione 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 Birra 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 Vista Vista Kilogrammo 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 Invidia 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 Violoncello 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 Costruzione Costruzione Pocazione Pensare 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 vocazione birra predire predire autista autista pionoforte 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 scala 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 pistola giocattolo pistola giocattolo pistola giocattolo pistola giocattolo documentario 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 Batteria 8 8 8 8 Coltello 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 Abbraccio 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 Predire Predire Autista Autista Pionoforte Pionoforte Scala Scala Pistola Giocattolo Pistola Giocattolo Documentario Documentario Batteria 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 8 8 Coltello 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 Abbraccio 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 Secolo Secolo Cervello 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 Casalinga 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 Immagine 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 Treno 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 Ippopotamo Ippopotamo Calze autoreggenti fiume scienziato scienziato nastro nastro secolo cervello cervello casalinga immagine treno ipopotamo calze autoreggenti calze autoreggenti fiume scienziato scienziato nastro nastro primavera primavera orma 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 talento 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 giove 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 lontano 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 violino esistenza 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 gravità mercoledì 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 Genitori Primavera Orme Orma Talento Giove Lontano Violino Violino Esistenza Esistenza Gravità Gravità Mercoledì Mercoledì Genitori Genitori Contadino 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 Problema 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 Carta geografica Carta geografica Carta geografica Carta geografica Modestia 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 Labro Labbro Farfalla Grotta Pari Pari Orso Orso Nave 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 Contadino Contadino Problema Carta geografica Modestia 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 Labbro Labbro Farfalla Farfalla Grotta Grotta Pari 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 Orso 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 Nave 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 Dire una bugia Dire una bugia Dire una bugia Orrore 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 Compositore Polvere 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 Venere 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 tigre tigre bistecca bistecca conchiglia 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 superficiale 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 stazione stazione dire una bugia dire una bugia orrore orrore compositore compositore polvere polvere venere venere tigre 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 bistecca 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 conchiglia conchiglia superficiale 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 stazione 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 farmacista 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 s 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 patriottismo nacchere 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 negocio di scarpe negoci di scarpe negozio di scarpe negozio di scarpe ragno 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 arrabbiato arrabbiato pistola d'acqua pistola d'acqua pistola d'acqua farmacista farmacista dormire dormire sposare sposare vivace vivace patriottismo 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 ragno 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 arrabbiato arrabbiato pistola d'acqua pistola pistola d'acqua aperto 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 neutro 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 nazione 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 specie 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 eterno eterno dicembre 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 suono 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 impaurita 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 recinto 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 gambero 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 aperto aperto neutro neutro nazione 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 specie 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 eterno eterno sidenza dicembre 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 suono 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 impaurito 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 Recinto Recinto Gambero Gambero Ricorda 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 Cancello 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 Indossare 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 Mago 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 Sciare Atteggiamento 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 Sottomarino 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 Manuale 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 Cose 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 Ricorda Ricorda Cancello Cancello Indossare Indossare Mago Mago Vasche da bagno Vasche da bagno Sciare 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 Atteggiamento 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 Sottomarino Sottomarino Manuale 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 Cose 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 Carota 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 Macellaio Macellaio Membro Membro Artista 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 Carota Carota Sporco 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 mento arrendere guanto guanto animale domestico animale domestico animale domestico Animale domestico Pesca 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 Carota Carota Macellaio Membro Artista Sporco Sporco Mento Mento Rendere Rendere Guanto Guanto Animale domestico Animale domestico Pesca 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 Profondità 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 Anima Piacere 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 Braccio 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 Cielo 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 Autopompa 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 Attuale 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 Cartoneria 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 Cavallo Stomaco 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 Profondità Profondità Anima Piacere Piacere Braccio Braccio Cielo Autopompa Autopompa Attuale Attuale Cartoleria Cartoleria Cavallo Cavallo Stomaco Stomaco Destino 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 Soggezione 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 Ruga. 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 Ciliegia. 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 Dente. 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 Presente. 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 Polpo. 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 Comando. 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 Emergere. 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 Caldo. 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 Destino. Destino. Soggezione. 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 Ruga. Ruga. Ciliegia. Ciliegia. Dente. Dente. Ciliegia. Definite. Dente. Porco. Dente. Comando. Emergere. Emergere. Caldo. Caldo. Insetto. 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 Caos. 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 Collina. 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 Gufo. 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 Missione. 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 Spese. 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 Nativo. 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 Speziato. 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 Occhiata. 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 Insetto. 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 Gufo. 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 Missione. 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 Spese. Spese. nativo nativo speziato speziato auto occhiata passione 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 rivista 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 andare in barca andare in barca andare in barca andare in barca maleducato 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 negocio negocio di articoli sportivi negocio di articoli sportivi negocio di articoli sportivi pizzico massimo pizzico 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 formica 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 marrone cerchio cerchio disonore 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 passione passione rivista andare in barca maleducato negozio di articoli sportivi pizzico pizzico formica formica marrone marrone cerchio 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 disonore disonore una tazza di caffè una tazza di caffè una tazza di caffè sveglia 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 blu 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 singolo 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 privilegio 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 avere avere coscia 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 divano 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 punto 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 Mese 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 Una tazza di caffè Una tazza di caffè Sveglia Sveglia Blu Blu Singolo Singolo Privilegio Privilegio Avere Avere Coscia Coscia Divano Divano Punto Punto Mese Mese Portafoglio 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 Zucca Controversia Controversia cucina Cucina Pattinando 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 Saggezza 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 Rallegrare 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 Simbolo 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 Mente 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 Ruvido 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 Portafoglio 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 Zucca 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 Controversia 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 Cucina Controversia Cucina Patinando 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 Saggezza Rallegrare Simbolo Mente Mente Ruvido Ruvido Antico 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 Passatempo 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 Sirana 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 Cassetto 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 Peppagallo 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 strada tappeto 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 giorno bollitore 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 balletto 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 antico passatempo passatempo sirena cassetto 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 pappagallo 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 strada strada tappeto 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 giorno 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 tappeto tappeto pollitore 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 balletto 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 tappeto erba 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 tappeto virtù colpire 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 scuola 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 avanti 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 Partire Partire Divertito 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 Berretto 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 Storico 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 Erba Erba Virtù Virtù Colpire Colpire Scuola Scuola Ancora Ancora Avanti Avanti Partire Partire Divertito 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 Berretto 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 Storico Storico Facile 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 Divertito Due Terzi Due Terzi Due Terzi Due Terzi Due Terzi Due Terzi Tocive Tocive governi Nerdo Gentile. Ingegnare? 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 Bollire. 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 Lento. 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 Ciclismo. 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 Arpa. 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 Facile. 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 Due terzi. Due terzi. Già. Già. Spalla. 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 Gentile. Gentile. Ingegnare? Ingegnare? Bollire. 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 Arba Piazza Entrata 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 Immaginazione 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 Caramella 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 Tracciare Tracciare Infermiera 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 Castello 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 Mostrare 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 palestra crisi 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 piazza entrata entrata immaginazione caramella caramella tracciare tracciare infermiera infermiera castello castello mostrare mostrare palestra palestra crisi crisi una fitta di pane una fitta di pane Una fette di pane Frigorifero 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 Discutere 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 Matrimonio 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 Abilità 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 Pubblico Ufficiale Pubblico Ufficiale Pubblico Ufficiale Pubblico Ufficiale Animali Animali marini Accedere Favore Lattuga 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 Discutere Matrimonio Abilità Abilità Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Animali marini Animali marini Accedere Accedere Favore Favore Lattuga Lattuga Povero Povero Chiesa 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 Arco baleno Arcobaleno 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 Parte inferiore Parte inferiore Corso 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 Pane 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 Mercato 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 Tovagliolo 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 Rosso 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 Povero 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 Chiesa Chiesa Archivore Arcobaleno arcobaleno parte inferiore parte inferiore corso corso pane pane mercato mercato tovagliolo futuro futuro rosso sopravvivenza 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 ponte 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 scalata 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 superare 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 pregiudizio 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 caballetta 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 Piatto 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 Guaio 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 Farmacia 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 Vecente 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 Sopravvivenza Sopravvivenza Ponte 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 Scalata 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 Superare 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 Pregiudizio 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 Piatto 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 Dipingere Dipingere Latté Nuvoloso Nuvoloso Ovale Ovale Attacco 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 Scaltro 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 O rompere. O rompere. O rompere. O rompere. Camion. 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 Infastidire. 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 Dipingere. Dipingere. Hanadra. Hanadra. Latte. Latte. Nuvoloso. Nuvoloso. Ovale. Ovale. Attacco. Attacco. Scaltro. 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 O rompere. O rompere. Camion. Camion. Infastidire. Infastidire. Saltare. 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 Volare. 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 Larghezza. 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 Orecchini. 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 Cavolo. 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 Vino. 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 febbraio contrasto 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 canguro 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 chicala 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 saltare saltare volare volare larghezza larghezza orecchini orecchini cavolo cavolo vino vino febbraio febbraio contrasto contrasto canguro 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 cicala cicala collo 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 cont Lau fico camera da letto camera da letto camera da letto arte romanzo pupazzo di neve letto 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 stupido stupido affetto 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 istinto istinto periodo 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 collo collo camera da letto camera da letto arte arte romanzo romanzo pupazzo di neve pupazzo di neve letto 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 stupido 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 box auto box auto box auto box auto box auto interesse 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 uniforme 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 enorme politica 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 manifesto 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 viola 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 orologia cucu orologia cucu orologia cucu orologia cucu sociale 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 la minestra la minestra La minestra La minestra Box auto Box auto Interesse Interesse Uniforme Uniforme Enorme Enorme Politica Politica Manifesto Manifesto Viola Viola Orologio a cu cu Orologio a cu cu Sociale La minestra La minestra Prosperità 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 pisello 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 gettare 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 fratello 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 monopolio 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 bicchieri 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 fumo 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 fallire perdere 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 panico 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 prosperità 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 Fratello Monopolio Bicchieri Fumo Fumo Fallire Fallire Perdere Perdere Panico Panico Caffettiera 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 Minuto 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 Ospedale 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 Paracadute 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 Viso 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 Capo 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 Raccogliere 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 Reliquia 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 Nonni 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 Sera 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 Caffettiera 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 Minuto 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 Ospedale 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 Paracadute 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 Viso Viso Capo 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 Raccogliere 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 Reliquia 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 Paracadute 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 trasportare pompa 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 microscopio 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 annuale annuale palcoscenico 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 camice da notte camice da notte camice da notte camice da notte picchio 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 cercare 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 solino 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 sfida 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 trasportare trasportare pompa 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 microscopio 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 annuale palcoscenico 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 camice da notte camice da notte picchio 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 sfida croco novembre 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 un paio di pantaloni un paio di pantaloni un paio di pantaloni un paio di pantaloni sbirciare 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 pesare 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 famiglia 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 elettricità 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 grande magazzino grande magazzino grande magazzino grande magazzino grande magazzino splendere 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 Bellezza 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 Croco Novembre Un paio di pantaloni Sbirciare Sbirciare Pesare Pesare Famiglia Famiglia Elettricità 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 Bellezza Passaggio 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 Cervo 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 Continua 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 Forchetta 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 Dettaglio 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 Coccodrillo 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 essere d'accordo essere d'accordo pasto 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 LAVASTOVIGLIE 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 ATTORE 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 Passaggio Passaggio Cervo Cervo Continua Continua Forchetta Forchetta Dettaglio Dettaglio Coccodrillo Coccodrillo Essere d'accordo Essere d'accordo Pasto Pasto Lava stoviglie Lava stoviglie Attore Attore Percento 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 Diecimila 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 Mano Candidato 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 Cartolina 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 Insalata. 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 Piano. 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 Funilia. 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 Stretto. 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 Caffetteria. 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 Per cento. Per cento. Diecimila. Diecimila. Mano. Mano. Candidato. Candidato. Cartolina. Cartolina. Insalata. Insalata. Piano. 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 Funivia. Funivia. Stretto. Stretto. Caffetteria. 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 torta un pezzo di torta un pezzo di torta un pezzo di torta intelligenza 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 giugno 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 adorazione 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 effetto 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 mille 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 gravitazione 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 Calamità Credenza Credenza Natura Un pezzo di torta Intelligenza Giugno Adorazione Effetto Mille Mille Gravitazione Gravitazione Calamità Calamità Credenza Credenza Verdure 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 Cura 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 Torta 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 Cuore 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 Care Cura Care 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 Passeggeri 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 Stella Marina Stella Marina Stella Marina Capra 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 Basso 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 Verdure Verdure Cura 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 Torta Torta Cuore Cuore Coniglio Coniglio Parecchi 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 Passeggeri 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 Passe accusing Capra Capra Passo Capra Basso rosa fegato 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 righello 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 rispetto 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 famoso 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 resistenza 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 Esistenza Melanzana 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 Contemporaneo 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 Disegnatore di fumetti Disegnatore di fumetti Disegnatore di fumetti Disegnatore di fumetti Sfera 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 Righello Rispetto Rispetto Famoso Famoso Resistenza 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 Melanzana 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 Contemporaneo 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 Disegnatore di fumetti Disegnatore di fumetti Sfera Sfera Metodo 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 Pellacinus Pellacanestro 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 Autunno Autunno Aquilone Abolire Costola Costola E' raccomandare? E' raccomandare? E' raccomandare? Libertà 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 Stella del Nord Stella del Nord Stella del Nord Stella del Nord Cilindro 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 Metodo Metodo Pellacanestro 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 Autunno Autunno Aquilone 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 Abolire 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 Costola Costola E' raccomandare E' raccomandare E' raccomandare E' raccomandare Cilindro Cilindro Forte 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 Droghiere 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 Per conto Per conto Per conto Per conto Ananas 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 Economia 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 Tetto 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 Notare Annuncio pubblicitario Annuncio pubblicitario Reggiseno Pietra Piedra Piedra Forte Droghiere Droghiere Per conto Ananas Ananas Economia Economia Tetto Tetto Notare Notare Annuncio pubblicitario Annuncio pubblicitario Reggiseno Reggiseno Piedra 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 Odio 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 Dimettersi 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 Dolce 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 Macchina Comico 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 oca biografia odio odio giudice giudice dimettersi dimettersi dolce dolce macchina macchina comico comico contanti succo d'arancia succo d'arancia oca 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 biografia biografia diminuire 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 chiuso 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 unis aspettarsi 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 Gallina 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 Combattimento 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 Stagione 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 Pescheria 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 Boschi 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 Macelleria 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 Mais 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 Diminuire Diminuire Chiuso Aspettarsi Aspettarsi Gallina Combattimento Combattimento Stagione Stagione Pescheria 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 Debole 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 Progetto Tavola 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 Di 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 Strumenti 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 Posteggio dei taxi Posteggio dei taxi Posteggio dei taxi Posteggio dei taxi Soldato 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 Cameriere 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 Capitale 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 Arma Debole Debole Progetto Progetto Tavola Tavola Di Strumenti Strumenti Posteggio dei taxi Posteggio dei taxi Soldato Soldato Cameriere Cameriere Capitale Capitale Arma Arma Nucleare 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 Frutteto Poltrona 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 Giocattoli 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 Coccinella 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 Sopra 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 Fotografo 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 Contento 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 Tenda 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 Nero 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 Nucleare Nucleare Frutteto Frutteto Poltrona Poltrona Giocattoli Giocattoli Coccinella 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 Sopra Sopra Fotografo Fotografo Contento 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 Nero Maschio Linea zigzag Linea zigzag Qualità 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 Girasole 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 Supermercato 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 Camicetta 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 Rumoroso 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 Avventura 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 Medicina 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 Conto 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 Maschio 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 Linea zigzag Linea zigzag Qualità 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 Girasole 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 Superwear Porta Super Observatura Percorso Supermercato Supermercato avventura medicina conto semplice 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 forno forno inferno inferno facilmente facilmente svegliare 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 guardati intorno guardati intorno guardati intorno soddisfatto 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 centesimo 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 sedia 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 forme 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 semplice semplice forno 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 inferno inferno facilmente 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 deve essere svegliate svegliare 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 Centesimo. Sedia. Sedia. Forme. Forme. Simpatia. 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 Cieco. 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 Sarto. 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 Astronauta. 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 Litro Profitto Profitto Città natale Città natale Città natale Afferrare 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 Pettine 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 Simpatia Simpatia Cieco Cieco Sarto Sarto Dieci Dieci Astronauta Astronauta Litro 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 Profitto Profitto Città natale Città natale Città natale Afferrare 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 Pettine Pettine Insetti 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 Gioielleria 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 Fine settimana Fine settimana Fine settimana Fine settimana Attività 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 Affitto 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 Prendere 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 Tostapane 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 Tostacamento Dostap wym כל Tostapane Jarogen Tostapane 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 Prendere attività attività affitto affitto prendere prendere tostopane tostopane 5 5 seminterrato straripamento straripamento bambola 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 vittoria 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 inserisci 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 fondo cestino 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 orizzonte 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 Padella Padella Religioso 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 Fatica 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 Collana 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 Bambola Bambola Vittoria Vittoria Inserisci Inserisci Fondo Fondo Cestino Cestino Orizzonte Orizzonte Padella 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 Collana Mistero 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 Boxe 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 Gloria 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 Schiocco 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 Buio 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 Benessere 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 Trucco TV e film? Metà. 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 Cipolla. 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 Mistero. Mistero. Boxe. Boxe. Gloria. Gloria. Schiocco. Schiocco. Buio. Buio. Benessere. Benessere. Trucco. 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 Metà. Metà. Cipolla. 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 Riveranza. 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 Cittadina. Cittadina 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 Cultura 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 Turno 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 Elementare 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 Pulire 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 Indovina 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 Spingere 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 Ansioso Ansioso Uccelli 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 Riverenza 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 Cittadina Aus hablar sanitizer etæn As imprescindere france tief juris Program和 su tupu Elementare. Pulire. Pulire. Indovina. Indovina. Spingere. Spingere. Ansioso. Ansioso. Tecnologia. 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 Aquila. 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 In ritardo. In ritardo. In ritardo. In ritardo. Marina Militare. Marina Militare. Marina Militare. Marina Militare. Marina Militare. Media. Media. media perdonare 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 occhiolino occhialino gomito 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 burro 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 corvo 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 tecnologia tecnologia aquila aquila in ritardo in ritardo in ritardo marina militare marina militare marina militare media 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 perdonare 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 occhiolino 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 burro burro corvo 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 dentifricio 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 comune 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 condurre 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 struzzo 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 baia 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 morto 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 gonna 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 foresta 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 medusa dentifricio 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 cuscino cuscino comune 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 condurre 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 struzzo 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 lera bay a lo tem Ak erica di Foresta Serra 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 Ostrica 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 Ciotola Ciotola Regalo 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 Nipote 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 Quattro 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 Acqua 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 Negozio Negozio di giocattoli Astuccio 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 Tenere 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 Serra Serra Acqua Ostrica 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 Ciotola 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 Temere T Usually Regalo. Nipote. Nipote. Quattro. Quattro. Acqua. Acqua. Negozio di giocattoli. Negozio di giocattoli. Astuccio. Astuccio. Tenere. Tenere. Formazione scolastica. Formazione scolastica. Formazione scolastica. Formazione scolastica. Medio. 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 Rhinoceronte. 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 Volpe. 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 Due. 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 Autorizzazione. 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 Utile. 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 utile principale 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 romanza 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 largo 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 formazione scolastica formazione scolastica medio rinoceronte rinoceronte volpe volpe due due autorizzazione autorizzazione utile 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 principale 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 romanza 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 largo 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 rugg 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 solo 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 inquinamento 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 annunciatore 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 gattino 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 caricatura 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 cigno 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 monatomia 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 can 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 gusto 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 rugby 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 solo solo inquinnamento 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 annunciatore annunciatore gattino cagliude gattino cagliude gattino cartero gattino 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 Monotonia Cane Cane Gusto Gusto Gelato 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 Resa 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 Evitare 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 Cartone Animato Cartone Animato Cartone Animato Cartone Animato Colpa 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 Dipendenza Guanti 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 Nido Piscina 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 Piramide Gelato Resa Resa Evitare Evitare Cartone animato Colpa Dipendenza Dipendenza Guanti Guanti Nido Piscina Piscina Piramide Piramide Incubo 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 Algomarina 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 Sia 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 Giraffa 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 Conflitto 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 Scuotere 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 Prugna Fa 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 Triste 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 Furioso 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 Incubo Incubo Alga marina Alga marina Zia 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 Conflitto Scuotere Scuotere Prugna Prugna Fa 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 Re Fa Fa Triste Fa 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 Anguilla Negozio di animali Negozio di animali Aocchi su ghiaccio Frittata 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 Zio Una lattina di birra Individuare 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 Narciso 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 Mare Nero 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 Onore Anguilla Anguilla Negozio di animali Negozio di animali Aocchi su ghiaccio Aocchi su ghiaccio Frittata Frittata Zio Una lattina di birra Individuare Individuare Narciso Narciso Mare Mare Onore Onore Campo Campo Proprietà Proprietà Strumento Strumento Vedere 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 Barriera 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 Uno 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 Ambizione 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 Orgoglioso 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 Lavaggio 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 Campo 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 proprietà strumento vedere vedere barriera barriera stimolo stimolo uno uno ambizione ambizione orgoglioso orgoglioso lavaggio veleno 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 soggetto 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 adulto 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 altalena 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 pazzo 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 biologo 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 pazzo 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 mattina veleno veleno soggetto soggetto adulto adulto comminto comminto altalena altalena pazzo pazzo biologo biologo foca foca caserma dei pompieri mattina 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 processi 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 gamba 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 presto oncia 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 origine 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 sleep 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 pain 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 fronte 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 assedio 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 tacco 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 processi processi gamba gamba presto presto oncia oncia origine origine slip slip dolore dolore fronte fronte assedio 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 tacco tacco squalo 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 Simboleggiare Camicia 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 Bruciare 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 Grado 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 Spirito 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 Sfondo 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 Diamante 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 Cappello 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 Improfondità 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 Squalo Squalo Simboleggiare Simboleggiare Camicia Camicia Bruciare Bruciare Grado Grado Spirito Spirito Sfondo Sfondo Diamante Diamante Cappello Cappello In profondità In profondità Caffè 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 Ricordare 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 Valle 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 Caffè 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 Stivali Stivali Definizione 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 Sveglio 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 critica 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 sospetto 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 caffè caffè ricordare ricordare balle balle coda coda stivali stivali definizione definizione sveglio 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 passo passo critica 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 sospetto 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 pomodoro proporre proporre sembra febbre calanaro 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 medico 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 congelare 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 limite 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 il limone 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 Violenista Formaggio Formaggio Pomodoro Pomodoro Proporre Proporre Febbre Calamaro Calamaro Medico Medico Congelare Congelare Limite Limite Limone Limone Violenista Violenista Xilofono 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 Giuvedi Vaso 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 Sinistra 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 Scemo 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 Guadagnare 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 Ruscello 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 Riga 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 Figlia Figlia Figlie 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 Grigio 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 Xilofono Xilofono Giùvedi Giùvedi Vaso Vaso Sinistra Scemo Scemo Guadagnare Guadagnare Ruscello Ruscello Riga Figlie Figlie Grigio Grigio Stagno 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 Estate Estate Liscio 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 Indietro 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 Toccare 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 App Ape Linea curva Linea curva Linea curva articolo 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 fazzoletto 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 stagno stagno estate estate liscio cucinare cucinare indietro indietro toccare toccare ape ape linea curva linea curva articolo articolo fazzoletto fazzoletto convenienza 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 lunedì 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 palla palla volo palla volo palla volo marciapiede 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 una tavoletta di cioccolato pieno il quarto il quarto il quarto il quarto vanità vanità lampione lampione convenienza lunedì cabina telefonica cabina telefonica pallavolo pallavolo marciapiede marciapiede una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato pieno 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 il quarto il quarto il quarto pieno vanità vanità lampione lampione superstizione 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 matita pavone squillare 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 aasta porta e bandiera aasta porta e bandiera aasta porta e bandiera Asta porta e bandiera? Rifiutare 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 Le quantità Le quantità Le quantità Le quantità Segreto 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 Scarpe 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 Movimento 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 Superstizione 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 Matita Matita Pavone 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 Rifiutare Rip распinalla Scoiave Leave Le quantità Le quantità Did you look at it? elements Lo Easy E Esplodito Movimento Arresto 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 Semaforo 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 Trasmissione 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 Ottobre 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 Deluso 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 Correre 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 Grammo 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 Onestà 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 Campagna Campagna Sospiro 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 Arresto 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 Semaforo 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 deluso correre correre grammo grammo onestà onestà campagna campagna sospiro sospiro dispessore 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 ghiglio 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 strisciare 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 tempestoso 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 strisciare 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 Motoscafo Addormentato Concentrarsi Eseguire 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 Dispessore Dispessore Ghiglio Ghiglio Strisciare Strisciare Tempestoso Tempestoso Teoria Teoria Traffico Traffico Motoscafo Motoscafo Addormentato Addormentato Concentrarsi Concentrarsi Eseguire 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 Negozio di caramelle Ufficiale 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 Noioso Puzzle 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 Massimo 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 Regno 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 Ventunesimo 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 Negozio di fiori Speciale Speciale Antenato Negozio di caramelle Ufficiale Ufficiale Noioso Noioso Puzzle Massimo Massimo Regno Regno Ventunesimo Ventunesimo Negozio di fiori Negozio di fiori Speciale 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 Kaki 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 Al giorno d'oggi Al giorno d'oggi Kaki Al giorno d'oggi Kaki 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 Negozi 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 Dente di leone Dente di leone Dente di leone Prevalere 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 Centro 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 cugino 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 aumentare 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 cachi cachi al giorno d'oggi al giorno d'oggi casa i negozi i negozi i negozi giunca giunca dente di leone dente di leone dente di leone prevalere prevalere centro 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 cugino cugino aumentare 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 universo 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 unicorno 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 Sarba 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 Argomento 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 9 9 9 9 Scopo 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 Ora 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 Incontrare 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 Tazza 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 Male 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 Universo Universo Unicorno Unicorno Tazza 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 ç Abend Tazza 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 Taze Tazza scopo ora incontrare tazza tazza male male sedia rotelle sedia rotelle sedia rotelle sedia rotelle quasi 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 lunghezza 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 germe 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 responsabile responsabile responsabilità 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 modalità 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 medici filo nuovamente ultima comunque è compassiva Introdurre. Pentirsi. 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 Terzo. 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 Sedia e rotelle? Sedia e rotelle? Quasi. Quasi. Lunghezza. Lunghezza. Germe. Germe. Responsabilità. Responsabilità. Modalità. Modalità. Crescita. Crescita. Introdurre. Introdurre. Pentir. Pentirsi. Pentirsi. Terzo. Terzo. Imporre. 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 Perseveranza. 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 e di fame vela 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 falegname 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 aeroporto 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 pavimento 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 università imporre rospo rospo perseveranza perseveranza morire di fame morire di fame vela vela falegname falegname aeroporto aeroporto pavimento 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 materiale scolastico materiale scolastico università università tosse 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 pescatore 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 sandwich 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 sorella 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 allegro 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 qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta esperienza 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 guadagno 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 persuadere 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 poliziotto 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 tosse poliziotto tosse Pescatore Pescatore Sandwich Sandwich Sorella Sorella Allegro Allegro Qualche volta Qualche volta Esperienza Esperienza Guadagno Persuadere Persuadere Poliziotto Poliziotto Sala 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 Coca-Cola Leggere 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 Psicologia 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 ristorante sotto freddo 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 popolare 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 riserva chiave chiave sala coca-cola coca-cola leggere leggere psicologia psicologia ristorante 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 sotto sotto freddo freddo popolare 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 riserva riserva chiave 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 Maniglia. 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 Nessuno. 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 Bisogno. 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 Scambio. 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 Rimanere. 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 Importante. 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 Perfeccionare. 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 Pace. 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 Pace Pollice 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 Caviglia Caviglia Maniglia Nessuno Nessuno Bisogno Scambio Scambio Rimanere Rimanere Importante Importante Perfezionare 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 occupato tartaruga tartaruga infanzia infanzia congratularsi con congratularsi con laboratorio di scienze laboratorio di scienze motivo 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 costellazione costellazione cannuccia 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 cellula cellula gennaio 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 occupato occupato tartaruga tartaruga infanzia infanzia congratularsi con congratularsi con laboratorio di scienze laboratorio di scienze motivo motivo costellazione costellazione cannuccia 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 cellula cellula gennaio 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 coro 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 decennio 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 pelle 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 copic opinione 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 Pantaloncini Settembre Settembre Bottiglia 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 Complesso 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 Fragola Fragola Coro Coro Negozio di verdure Negozio di verdure Decennio Decennio Pelle Pelle Opinione Opinione Pampaloncini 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 Settembre Settembre Potenziale Celle Moderna Bottiglia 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 Complesso Combengono Complesso Pompiono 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 padre personaggio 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 preda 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 letteratura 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 memoria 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 piede piede bicchiere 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 tensione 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 aderire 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 cessare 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 madre pad pad padre Personaggio Personaggio Preda Preda Letteratura Letteratura Memoria Piede Piede Bicchiere Bicchiere Tensione Tensione Aderire Aderire Cessare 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 Ostilità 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 Esca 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 Chitarra Chitarra Ascolta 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 Sette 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 Notte Bomba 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 Magro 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 Anguria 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 Kiwi Kiwi Ostilità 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 Ascolta. Sette. Sette. Notte. Notte. Bomba. Bomba. Magro. Magro. Anguria. Anguria. Pumulto. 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 Mocca. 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 Cetriolo. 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 Moltitudine. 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 Elettronico. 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 Cantare. Cantare. cantare cantare pomeriggio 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 carte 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 congelamento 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 tumulto tumulto bocca bocca cetriolo cetriolo posteggio posteggio moltitudine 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 elettronico elettronico cantare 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 pomeriggio pomeriggio cart cart congelamento congelamento pubblicazione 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 ricevere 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 difficoltà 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 millimetro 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 carne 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 globo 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 cortile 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 porto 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 paro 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 TS dibattere paro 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 Millimetro, carne, carne, globo, globo, cortile, cortile, porto, faro, faro, poesia, poesia, rumore, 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 fungo, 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 scienza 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 sapone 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 riuscito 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 ritmo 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 attivo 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 governo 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 armonia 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 lei rumore somenna rumore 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 fungo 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 scienza scienza sapone sapone riuscito riuscito ritmo ritmo attivo attivo governo governo armonia armonia flusso quartiere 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 Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Toro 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 Eccellente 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 Giustizia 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 Inventare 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 Voce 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 Mollusco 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 Pinga Pong Pinga Pong Pinga Pong Pinga Pong Quartiere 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 Barca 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 Prendere in prestito? Prendere in prestito? Toro Prendere in prestito? Toro Eccellente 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 Giustizia Giustizia Inventare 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 Voce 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 Mollusco Mollusco Pinga Pong Pinga Pong necessario primo primo mettere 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 aragosta aragosta penna penna pulito pulito biscotto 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 timido spazio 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 zanziara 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 spazio prendere Pulito Biscotto Biscotto Timido Timido Spazio Spazio Zanziara Pericolo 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 Eredità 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 Influenza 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 Razzo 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 Desidario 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 Tromba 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 Giocare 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 Lode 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 Fulmine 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 Pericolo Pericolo Eredità Eredità Influenza Influenza Razzo Razzo Desiderio Desiderio Tromba Tromba Giocare Giocare Appartamento Appartamento Lode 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 Fulmine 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 Diario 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 Sbaglio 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 Miracolo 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 A gusto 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 Nutrizione Parallelogrammo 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 Quinto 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 Terra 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 Intelligente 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 Diario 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 Sbaglio Miracolo Miracolo Agosto Agosto Nutrizione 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 Parallelogrammo Parallelogrammo Quinto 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 Terra Terra Intelligente Intelligente Primestre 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 Borsetta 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 Digitale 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 Miglio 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 Cubo Cubo Finale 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 Intuizione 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 Metropolitana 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 Casco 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 Lusso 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 Trimestre Trimestre Borsetta Borsetta Digitale Digitale Miglio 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 Cubo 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 Finale Finale Intuizione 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 lusso conduttore tre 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 conoscenza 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 scimmia scimmia marte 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 ipocrisia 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 motociclo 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 sopracciglio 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 assonnato tacchino conduttore tre conoscenza conoscenza scimmia scimmia marte marte ipocrisia motociclo motociclo sopracciglio sopracciglio assonnato tacchino tacchino morbido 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 aiuto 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 pesante telefono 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 anormale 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 punto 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 vigore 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 trionfo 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 pesante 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 telefono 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 anormale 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 sguardo sguardo pesante pesante Pecora Posto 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 Uva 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 Oceano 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 Soffitto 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 Creatura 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 Pubblico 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 Camino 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 Cravatta Capita Capita Space Shuttle Space Shuttle Bellissimo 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 Posto Uva Uva Oceano Oceano Soffitto Soffitto Creatura Creatura Pubblico Pubblico Camino Camino Cravatta Cravatta Space Shuttle Space Shuttle Bellissimo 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 Umidità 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 Genio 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 Difetto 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 Graziare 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 Lampada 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 Occupazioni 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 Un paio di scarpe Un paio di scarpe Un paio di scarpe Un paio di scarpe Borsa del libro Borsa del libro Borsa del libro Borsa del libro Danno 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 Suola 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 Umidità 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 Genio Genio Difetto Difetto Graffiare Graffiare Lampada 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 Lupita Un blas Un paio di scarpe Borsa del libro Borsa del libro Danno Danno Suola Suola Inquinare Inquinare Fantasma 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 Ballerino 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 Di sicuro Di sicuro Di sicuro Di sicuro Autobus Autobus Vero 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 Comprensione Comprensione Pianista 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 Sala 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 Musica Sala Musica Sala Musica sollevamento pesi inquinare inquinare fantasma fantasma ballerino ballerino di sicuro di sicuro autobus autobus vero vero comprensione comprensione pianista pianista sala da musica sala da musica sollevamento pesi sollevamento pesi età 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 azienda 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 Barbiere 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 Lombrico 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 Terquino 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 Asciutto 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 Bastoncini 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 Proteggere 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 Carta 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 Sentire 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 Età Età Azienda Azienda Barbiere Barbiere Lombrico Lombrico Tacquino Tacquino Asciutto Asciutto Bastoncini Bastoncini Proteggere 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 Carta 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 Sentire Sentire Civiltà Sforzo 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 Costruire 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 Benedire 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 Balena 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 Incidente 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 Aritmetica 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 piedi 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 Fatto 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 Polo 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 Civiltà Civiltà Sforzo Sforzo Costruire Costruire Benedire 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 Balena Balena Incidente Incidente Aritmetica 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 Piedi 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 Fatto Fatto Polo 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 Numeri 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 falco falco esempio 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 revisione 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 barca a vela barca a vela barca a vela guarda ostacolo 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 impiegato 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 contatto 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 significato significare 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 Numeri Numeri Falco Falco Esempio Esempio Revisione Revisione Barca a vela Guarda Ostacolo Impiegato Impiegato Contatto Contatto Significare Significare Onda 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 Proprio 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 Alimentazione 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 Troppo Giovanile Esempio Smettere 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 Professione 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 Ingoiare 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 Osso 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 Spesso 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 Onda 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 Proprio Parete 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 Smettere Smettere Professione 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 Ingoiare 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 Osso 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 Spesso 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 Fusione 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 Sala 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 Spesso Pulcino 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 Divario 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 autore cucchiaio cucchiaio rabbia rabbia ruolo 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 brutto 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 fusione fusione sala da pranzo sala da pranzo pulcino pulcino interruttore della luce interruttore della luce divario divario autore autore cucchiaio cucchiaio rabbia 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 ruolo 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 brutto brutto conquista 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 crimine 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 Mantide religiosa Mantide religiosa Mantide religiosa Silenzioso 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 Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Crosta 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 Nettuno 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 Presidente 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 Anacronismo Amacronismo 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 Ufficio Postale Ufficio Postale Ufficio Postale Ufficio Postale Ufficio Postale Ufficio Postale Crimine Mantide religiosa Mantide religiosa Silenzioso Silenzioso Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Crosta Nettuno Nettuno Presidente Presidente Amacronismo Amacronismo Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Unanime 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 Orologio Orologio Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo Coperta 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 Unione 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 Lotta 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 Esploratore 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 Ventoso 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 Allenatore Allenatore Unanime Orologio Orologio Tempo meteorologico Tempo meteorologico Coperta Unione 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 Ginocchio Ginocchio Lotta Lotta Esploratore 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 Ventoso Ventoso Spezzolino Spezzolino da denti Spezzolino da denti Spezzolino da denti Spezzolino da denti Da. Corpo. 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 Ufficio. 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 Calcio. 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 Madre. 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 Vestito. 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 Leggenda. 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 Sacrificio. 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 distruggere spezzolino da denti spezzolino da denti da da corpo corpo ufficio ufficio calcio calcio madre madre vestito vestito leggenda leggenda sacrificio sacrificio distruggere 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 coscienza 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 dito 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 sabato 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 rana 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 sognare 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 essere buono per essere buono per lavoratore, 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 tamburello, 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 scogliera, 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 ordine, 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 coscienza, coscienza, dito, dito, sabato, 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 rana, rana, sognare, sognare, essere buono per, essere buono per, lavoratore, lavoratore, tamburello, tamburello, scogliera, scogliera, ordine, ordine, pollo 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 conno pollo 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 le scale regola regola in generale gioielliere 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 capace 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 pollo pollo orsacchiotto di peluche selezionare selezionare le scale le scale le scale regola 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 in generale In generale, gioielliere, capace, capace, segretario, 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 scuolabus, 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 contentissimo contentissimo recuperare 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 biglietto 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 colori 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 influenzare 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 colori soleggiato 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 vivo invitare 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 segretario segretario scuolabus scuolabus contentissimo contentissimo recuperare recuperare biglietto biglietto colori colori influenzare influenzare soleggiato soleggiato vivo vivo invitare invitare finzione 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 dati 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 familiare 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 omaggio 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 scheletro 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 Sbagliato Sedersi Trasmettere Piccione Piccione Finzione Finzione Dati Dati Familiare Tempo Tempo Sbagliato Sbagliato Sedersi Sedersi Trasmettere Trasmettere Piccione Piccione Lavoro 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 Calcolatore Calcolatrice Cassetta Postale Cassetta Postale Cassetta Postale Cassetta Postale sete nonno nonno fumo sei sei totale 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 orecchio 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 asciugamano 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 lavoro lavoro calcolatrice calcolatrice cassetta postale cassetta postale cassetta postale sete sete nonno not nonno nonno nanno fumo Fumo 6 6 Totale Totale Orecchio Orecchio Asciugamano Asciugamano Luce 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 Abbandonare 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 Presumzione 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 Hotel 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 Dolorante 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 Piovoso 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 Cazzo Cazzo Altezza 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 Nascondere Nascondere Libro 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 Luce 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 Abbandonare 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 Presumzione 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 Hotel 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 Dolorante Dolorante Piovoso Piovoso Cazzo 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 Altezza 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 Nascondere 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 Libro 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 Giro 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 Porro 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 Succo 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 Lotto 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 Stile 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 Gioia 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 Commedia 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 Laboratorio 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 Contare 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 Funzione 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 Giro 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 Porro Porro Succo Succo Lotto Lotto Stile Stile Succo Gioia Gioia E GIOIA COMMEDIA LABORATORIO CONTARE CONTARE FUNZIONE ASSOMIGLIA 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 STELLA VELOCITA' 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 Bordo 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 Calzini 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 Granchio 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 Nonna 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 Musicale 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 Spiegazione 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 Assomiglia a Assomiglia a Mela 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 Stella Stella Velocità Velocità Bordo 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 nonna musicale spiegazione stanco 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 schema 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 diapositiva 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 stadio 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 diapositiva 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 Importare Generosità Cuculo Sole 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 Stanco Schema Schema Diapositiva Diapositiva Stadio Stadio Includere Includere Concorso Concorso Importare Importare Generosità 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 Cuculo Cuculo Sole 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 Costoso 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 Chiodo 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 flauto fortuna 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 calendario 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 dissolvenza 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 lumaca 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 saggio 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 costoso costoso chiodo chiodo flauto flauto fortuna fortuna calendario calendario dissolvenza dissolvenza lumaca lumaca topo topo lucertola lucertola saggio saggio emozione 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 vita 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 laboratorio linguistico laboratorio linguistico laboratorio linguistico Centimetro Bestia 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 Scivolare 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 Soffio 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 Serratura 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Emozione Emozione Vita Vita Laboratorio linguistico Laboratorio linguistico Centimetro Centimetro Bestia Bestia Sciciccola discussed Scipit Sciro Scimiciccio Scimiccio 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 Soffio Serratura Serratura Il petto Il petto Nozze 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 Cibo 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 Guardia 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 Trappola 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 Isacro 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 Cento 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 Grato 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 Alien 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 Flip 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 Panettiere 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 Nozze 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 Cibo Cibo Giorno Guaro Isacro Li Cibo Ehm Soffio cento grato alieno flip flip panettiere panettiere sistema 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 controllo controllo unico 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 carità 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 indipendenza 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 decorare sillabare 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 forbici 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 passato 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 sistema sistema vecchio controllo controllo unico carità carità indipendenza indipendenza decorare decorare sillabare sillabare forbici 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 immaginare immaginare follia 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 chilometro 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 pericoloso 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 guancia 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 ambiente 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 foglio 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 camminare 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 temperatura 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 Strega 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 Immaginare Immaginare Follia Chilometro Pericoloso Guancia Guancia Ambiente Ambiente Foglio Foglio Camminare Camminare Temperatura Temperatura Strega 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 Manzo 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 Pijama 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 Galleria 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 Biblioteca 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 Corallo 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 Giallo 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 Spada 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 Attenzione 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 Terribile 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 Foto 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 Manzo Manzo Pijama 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 Galleria Galleria Biblioteca Biblioteca Corallo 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 Giallo Giallo Spada Spada Attenzione Attenzione Terribile Terribile Foto Foto Elemosinare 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 Vuoto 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 A voce alta A voce alta A voce alta Gli sport Gli sport Gli sport Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Maglietta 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 Palestra della giungla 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 Suolo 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 Disporre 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 Pentagono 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 Elemosinare Elemosinare Vuoto Vuoto A voce alta A voce alta Gli sport Gli sport Forza d'animo Forza d'animo Maglietta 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 Palestra della giungla Palestra della giungla Suolo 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 Disporre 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 Pentagono Pentagono Metro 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 Rifugio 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 uavo teatro teatro postino campione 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 frutta frutta montagna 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 guarire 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 metro metro rifugio rifugio uovo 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 teatro through teatro postino postino campione campione frutta frutta rifiuto rifiuto montagna montagna guarire guarire trascurare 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 televisione televisione ritorno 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 scientifico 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 gamma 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 bersaglio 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 versare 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 tavolo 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 attrice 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 gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare trascurare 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 televisione ritorno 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 scientifico scientifico gamma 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 versaglio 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 versare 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 tavolo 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 attrice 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 gomma per cancellare gomma per cancellare convenzione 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 capi d'abbigliamento nube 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 palla da calcio palla da calcio palla da calcio palla da calcio energia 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 sbucciare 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 bussola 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 candela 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 scogliattolo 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 retta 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 convenzione convenzione capi di abbigliamento capi di abbigliamento nube nube palla da calcio palla da calcio energia energia sbucciare bussola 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 candela candela scogliattolo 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 retta retta cortesia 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 Mobilia Agriturismo Agriturismo Scegliere Lupo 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 Vampiro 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 Pentola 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 Pastello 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 Fretta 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 Gelosia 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 Cortesia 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 Mobilia Mobilia Agriturismo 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 Scegliere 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 Lupo Lupo Vesco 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 Pentola. Pastello. Pastello. Fretta. Fretta. Gelosia. Gelosia. Fissare. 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 Jovene. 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 Lungo. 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 Vieta. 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 Sorpreso. Sorpreso. Gesso. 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 Stanza utile. Stanza utile. Stanza utile. Stanza utile. Grassetto. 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 Lungo. Persona. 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 Luna. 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 Fissare. Fissare. Giovane. Giovane. Lungo. Lungo. Cosa. Dieta. Dieta. Sorpreso. Sorpreso. Gesso. Gesso. Stanza utile. Stanza utile Grassetto Grassetto Persona Persona Luna Luna Condividere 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 Via Lattea Via Lattea Via Lattea Via Lattea Mummia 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 Pregare Maglione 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 Animali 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 Urano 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 Leone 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 Mercurio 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 Vicino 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 Condividere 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 Via Lattea Via Lattea Mummia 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 Pregare Pregare Maglione Maglione Manga Nicolò Bottige Di criatollare Leone Mercurio Mercurio Vicino Vicino Diverso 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 Eroe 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 Storia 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 Legale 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 Tulipano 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 Importa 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 Salute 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 Irritato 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 Triangolo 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 Avvocato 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 Diverso Diverso Eroe Eroe Storia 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 Importa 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 Salute Salute Irritato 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 Triangolo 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 Avvocato Avvocato Accadere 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 Venerdì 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 Un milione Un milione Un milione Un milione Un milione Un milione Pilota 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 Azienda Agricola Azienda Agricola Azienda Agricola Azienda Agricola Nebbioso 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 Museo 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 Cintura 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 Avidità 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 dentista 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 accadere accadere venerdì venerdì un milione un milione pilota azienda agricola azienda agricola nebbioso nebbioso museo museo cintura cintura avidità avidità dentista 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 viaggio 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 pipistrello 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 Arancia Arancia Esercizio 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 Bagno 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 Sale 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 Frustrazione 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 Amaro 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 Specchio Specchio Culturale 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 Pipistrello Arancia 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 Esercizio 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 Baca Baccio Culturale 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 Calaccio Culturale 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 Amaro Specchio Culturale Economico Economico Dito del piede Dito del piede Dito del piede Dito del piede Disco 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 Unificare Gigante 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 Elefante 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 Disprezzo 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 Hamburger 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 All'uno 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 Mezzonotte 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 Economico Economico Dito del piede Dito del piede Disco Disco Unificare Unificare Gigante Gigante Elefante Elefante Disprezzo Disprezzo Hamburger Hamburger All'uno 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 Mezzonotte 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 Libra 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 Decre Occidente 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 Gusta. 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 Nuovo. Nuovo. Bagnato. Soggiorno. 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 Solitario. Curva. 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 Libra. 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 Ragazzo. Ragazzo. Occidentale. Occidentale. Culto. Culto. Nuovo. Nuovo. Bagnato. Bagnato. Soggiorno. Soggiorno. Far cadere. Far cadere. Solitario. Solitario. Curva. Curva. Cometa. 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 potrebbe potrebbe fiori difficile vantaggio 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 delfino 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 completare completare trascorrere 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 bloccare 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 sopravvivere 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 cometa cometa potrebbe potrebbe fiori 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 delfino delfino fiori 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 città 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 circostanze disgusto disgusto tè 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 libreria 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 cantante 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 ambulanza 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 fresco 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 seme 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 pantaloni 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 circostanza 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 disgusto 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 Libreria Cantante Cantante Ambulanza Ambulanza Fresco Seme Seme Messa a fuoco Messa a fuoco Risiedere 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 Mescolare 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 Scrivi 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 Isola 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 Volere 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 Parlare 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 Fisarmonica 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 Un terzo Un terzo Un terzo Un terzo Pratica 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 Alto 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 Risiedere Risiedere Mescolare Mescolare Scrivi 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 Isola Isola Volere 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 Parlare Parlare Fisarmonica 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 Un terzo Un terzo Un terzo Pratica Pratica alto alto domenica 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 stampare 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 tirare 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 risoluto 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 fidanzamento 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 asino aprile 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 cammello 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 nevoso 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 cranio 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 domenica domenica stampare stampare tirare risoluto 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 fidanzamento fidanzamento asino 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 aprile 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 cammello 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 nevoso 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 cranio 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 ta dwa diamo diavolo diavolo saltare la corda saltare la corda saltare la corda architetto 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 esagono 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 violento violento paese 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 masticare masticare stanze dell'artigianato stanze dell'artigianato stanze dell'artigianato stanze dell'artigianato mucca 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 diavolo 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 saltare la corda saltare la corda architetto architetto esagono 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 violento Masticare Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Mucca Mucca Gola Gola Rifiuti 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 Tradizione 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 Angolo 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 Buco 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 Sicuro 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 Tema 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 Un bicchiere Un bicchiere di latte Disastro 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 Insegnante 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 Veloce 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 Rifiuti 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 Buco. Sicuro. Sicuro. Tema. Tema. Un bicchiere di latte. Un bicchiere di latte. Disastro. Disastro. Insegnante. Insegnante. Veloce. Veloce. Allungare. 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 Evoluzione. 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 Minuscolo. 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 Rivoluzione. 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 Lavagna. Levagna. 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 Caristia. Caristia. Carestia. Carestia. Ombrello. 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 Elicottero. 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 Porta. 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 Limitare. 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 Allungare. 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 Evoluzione. Evoluzione. Minuscolo. Minuscolo. Rivoluzione. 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 Lavagna. Lavagna. Carestia. Carestia. Ombrello. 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 Elicottero. Elicottero. Porta. Porta. Limitare. Limitare. Carta igienica. Carta igienica. Carta igienica. Carta igienica. creativo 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 negozio di vestiti negozio di vestiti negozio di vestiti oro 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 pera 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 possibile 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 deserto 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 lavello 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 fuoco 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 chiamata carta igienica carta igienica creativo creativo negozio di vestiti negozio di vestiti oro oro pera pera possibile possibile deserto deserto lavello lavello fuoco fuoco chiamata chiamata coraggio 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 film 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 agon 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 film compromesso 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 relato risolvere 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 Estendere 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 Draggo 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 Aereo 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 Vacanza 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 Onesto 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 Coraggio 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 Film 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 Agonia Agonia Compromesso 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 Drago Aereo Vacanza Onesto Onesto Volo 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 Navicella spaziale Navicella spaziale Navicella spaziale Navicella spaziale Raccolto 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 Assistere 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 Serpente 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 strato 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 sorpresa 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 poco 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 nozione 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 unghia del piede unghia del piede unghia del piede unghia del piede volo Volo Navicella spaziale Raccolto Assistere Assistere Serpente Serpente Strato Strato Sorpresa Sorpresa Poco Poco Nozione Nozione Undie del piede Undie del piede Applaudire Applaudire Naso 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 Armonica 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 Lingua Argento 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 Armonica Cameriera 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 inverno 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 occhio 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 iniziale iniziale aula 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 lingua lingua argento argento cameriera cameriera inverno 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 occhio occhio iniziale Iniziale Aula Aula Negozio di cosmetici Negozio di cosmetici Negozio di cosmetici Negozio di cosmetici Disagio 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 Paradiso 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 Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Dritto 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 Quantità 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 Furia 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 Grattacielo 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 Curiosità Giuria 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 Negozio di cosmetici Negozio di cosmetici Disagio Paradiso Un barattolo di marmellata Dritto Quantità Quantità Furia Grattacielo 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 Curiosità Curiosità Giuria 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 Settimana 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 Bronzo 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 Catturare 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 Veicolo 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 Patata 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 Pulsante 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 Esplorare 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 Servizio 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 Settimana Settimana Finestra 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 Bronzo Bronzo Catturare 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 Passero Passero Veicolo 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 Patata Patata Pulsante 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 Esplorare Esplorare Servizio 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 Rilassare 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 Trattato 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 Secondo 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 Rango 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 A distanza A distanza A distanza A distanza 100 milioni 100 milioni 100 milioni 100 milioni Corto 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 Giacca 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 Sangue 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 Rilassare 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 Trattato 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 Secondo Secondo Rango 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 A distanza A distanza A distanza 100 milioni 100 milioni 100 milioni Cento milioni Corto Corto Giacca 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 Sangue Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Guidare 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 Avvisare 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 Pinguino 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 Corsa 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 Acuto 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 Gatto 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 Impulso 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 Ravanello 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 Pianta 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 Vicino di casa Vicino di casa Guidare Guidare Avvisare Avvisare Pinguino Pinguino Corsa Corsa Acuto Acuto Gatto Gatto Impulso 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 Ravanello Ravanello Pianta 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 Linea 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 Paura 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 Maiale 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 Paura Consiglio Paura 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 S menti Sommario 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 Tradizionale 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 Fantasia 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 Magia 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 Linea Linea Paura Maiale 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 Plastica Plastica Consiglio Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Tradizionale Fantasia Fantasia Magia Magia Sud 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 Credere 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 Amicizia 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 Ripido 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 Doccia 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 Banana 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 Fabbica Fabrica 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 Libellula Libellula Moneta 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 Sud Credere Amicizia Amicizia Musicista Musicista Ripido Ripido Doccia Banana Banana Fabbrica Fabbrica Libellula Libellula Moneta Moneta Spiaggia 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 intelletto ricco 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 lago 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 gestire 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 però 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 sedano sedano durante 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 mezzo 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 spiaggia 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 insistere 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 intelletto intelletto ricco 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 lago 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 gestire gestire di lago si che lago Mezzo.